SIGLA Che cazzo c'ha in questa testa del merda? Niente, non sento niente, non sento. Questa? Io l'ho sequestrata ieri. Ce l'aveva sotto il suo barco. Non è che il centro d'ascolto lo passano per me a pensare? Dimmi come ti trovi con i tuoi nuovi professori. Il professor Talarico? Boh, un po' triste. Ma è mai possibile che non hai un entusiasmo, una passione? Che non te ne frega niente di niente? Abbiamo continuato a vivere nella stessa casa pur sapendo che tra noi era finita. Almeno io da adesso in poi voglio avere coraggio. Io invece sono quello senza palle. Sei patetico. Ma che musica è? È mocha, professore. Tu come la faresti? Ma secondo lei, una di 40 anni, puoi averci una storia con me? Perché ci trovi tu in una donna di 40 anni? Non lo so. Mi piace come mi guarda. Voglio ancora il tempo Voglio il mio tormento Senza età Lei sa come incantare il mondo Con quei suoi occhi grandi Con il mare che cambierà Cambierà Lo so Ogro Grazie a tutti Grazie a tutti